Io mi pento e mi tolgo dei miei peccati, e li odio sopra ogni cosa. Padre nostro misericordioso, avvipita di me peccatore e concede il tuo perdono. Ok ragazzo, rimettiti addosso i tuoi vestiti. E sgombera. Buongiorno amici, bella giornata. Ho detto di rivestirti. Sono umidi. Si asciugheranno in fretta addosso a te. Anche il fuoco. Chi vi ha detto che stavo qui? Un uccellino. La moto è tua? Sì signore amici. Volete vedere la patente? Non siamo amici tuoi brutto stronzo. Lo sai suonare? Un vecchio oculere eh? Già. Volete che vi canti qualcosa? Ecco dove dovresti andare tu a Londra. Faresti una fortuna. Così non dovresti rubare cibo dalla scuola. Mi spiego. Così non dovresti rubare cibo dalla scuola. Mi spiego. Che significa questo? Way down upon the swimming way or far away. Non puoi dire a questo spiritoso di ridarmi il mio benzo? Ecco qua. Corromi si ribellino. Vissi! Vissi! Grazie.